Musica Francesco se non vuoi la palla esci fuori eh, sei avvisato JTP, JTP, mais baixo Marco sei in a posto Ana, Ana, Ana Carmona a s'ai, a subire, a subire, a subire Gioca insieme, a subire Gioca insieme, Gioca insieme JTP è sempre come potete entrare no Tranca il primo per dentro, Porto cagliere, ghiere tranquillo Reggiamo eh, corri corri Venga la, sacca la porta bra Non me la palla Sì Marco, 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 Marco attento, attento alle due giocate Guarda se la palla è vicino al fede o lontana eh Preciso Forza, forza, forza Diagonale Apri, mori, apri Facci a ritmo Facci andare Mori, arriva Precisione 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 Mori, facci trovare È solo Bravo Dai Mori Dai Mori Grazie a tutti! Fingila, fingila, non preciso, non preciso di qua, troca! Ehi, non vai, non vai! Carmona, Carmona, vai, vai, vai! Carmona, vai, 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 vai! Is Luca, is Luca, is Luca! Fingila! Si! Mi raff Progressное! Bravo! Vado, vado, vado! Staticami se le stai, va! staccati capire, non passa un po' un passo oltre, un passo a più chieda Marco, chieda veloce, veloce razione, razione, razione in avanti, in avanti, veloce in diagonale gli altri grande, Tupo molto bene Nilo, bravo con questa palla è in professe scelta, scelta Tupia, ovvio di qua ordinati un 10, non il 2 non in 2, non in 2 Tupo, Corri, Tupo Tupo non devi tirare forte, forte, forte maggiore, maggiore, maggiore calma guarda Kevin, non ti ho tascicato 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 entra, c'è l'entra entra, c'è l'entra, entra Puglie entra Puglie, corri verso la porta ok, in basso prossimo prossimo spingila certo certo vieni, vieni, vieni vieni, vieni vieni, vieni vieni, vieni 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 guarda, Marin difendi la porta difendita bravo calma Victor, calma via siamo pronti lezione la parola ora guarda forte forte guarda forte che arriva qua tu ti astringiti uomo sono la palla fra ora guarda forte l'acqua fintila bravo, alza la testa senza fretta faccio lì per il muro forza vai in mano Vai male, Bancari! Non contrasti! Contestiamo cobertura! Contestiamo cobertura! Bacia, bacia! Forte, forte, forte! Ancora! Bravo! Mi aiuta! Bravo! Preciso, Victor! Al lunga, Victor, al lunga! Lark, Lark! Bravo! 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 Marco! Marco, la linea! Marco, la linea! Marco, la linea! Le palla! Bravo! Forte, forte! Vai in bagno! Ti finisci io, eh! Allenta! Fermo! Buon travaglio! Certo! Sì! Sì! Pronto! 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 Sì! Tranquillo! Tocca! Piscina! Gioca! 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 Non c'è! Non c'è! Non c'è! Non c'è! Chi lo aiuta? Chi lo aiuta? Fuori! Fuori! Preciso, eh! Chi lo aiuta adesso? Guarda! Lunda, guarda! Guarda! Fuori è roba tua, eh! Allento! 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 Alla palla! Alla palla! Alla palla! Alla palla! Alla palla! Ancora! Fuori! Fuori! Porta! No! Fuori! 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 Fuori!